sono i Tech Death, il miglior gruppo britannico ai Brit Music Awards di quest'anno. Questa boy band, adesso matura, nata ben 20 anni fa, ha visto da poco anche il ritorno di Robbie Williams, che l'aveva abbandonata. It's a real pleasure for the five of us to be up here. Thank you all very much. God bless. Shabba! Boy George ha annunciato come migliore interprete femminile britannica Laura Marlin. Il mio nome è Laura. Mamma, questo è per te. E Plan B o Ben Drew, il miglior rapper di Sua Maestà Britannica, al secolo Benjamin Paul Balanced Drew. È molto più di un interprete, scrive musica, fa l'attore ed il regista, anche se era nato come nuova voce hip hop nel 2006. Ha incassato 4 nomination per i Brit e adesso ne vince 2, come volto nuovo e l'altro per il suo singolo Pass Out. E Tini Tenfa, classe 1988, Londra. I've got a brown one, guys! I've got a black BM, she got a white TT. She wanna see what's hiding in my CK briefs. I tell her wear suspenders and some PVC. And then I'll film it all, I put my JVC. Album of the year. Il miglior album dei Brit è Side No More, The Mumford & Sons. Questa band rock folk, nata nel 2007 e fondata dal musicista Marcus Mumford, in passato aveva collaborato a lungo con Laura Marlin. Sign No More è il loro primo album. È molto strano per noi. Grazie a tutti. I premi Brit sono scelti da un migliaio di critici musicali e dall'insieme del mondo musicale britannico. Brothers, we will stand.